C'è silenzio. Troppo silenzio. Stavate andando a funghi, ragazzi? Perché avete appena scovato il migliore, me! Oh no, ci hanno trovati! Hai provato a spegnerla e riaccenderla? Sì, ma ora ho un problema col treppiede! Perfetto. C'è poco campo. Ovvio, siamo nel bel mezzo del mio... Eeeh, presa! Ragazzi! Siete troppo lenti! No! Come hai fatto a non vederlo? Ero il telefono, se avessi fatto più attenzione, forse... Piano fallito. Come scopriremo se Void Knight è tornato? Ci penseremo dopo. Dobbiamo restare uniti. Oh, le cose non vanno come previsto? Colpo di scena! Il peggio deve ancora venire! Trasformazione! Chiavetino Fiumi! Attivazione! Connessione al Mopping Grig! Furia T-Rex, Red Ranger! Furia Antilo, Pink Ranger! Furia Pithera, Blue Ranger! Furia Pink e Green Ranger! Furia Stego, Black Ranger! Furia Mosa, Gold Ranger! Potere Dino Fury! Superio! Siete all'età della pietra, Ranger! Non riuscirete mai a trovarmi! Questo è da vedere! Solon, schiera il T-Rex e il Cosmic Combo Raptor Zorda! Arrivano subito! Combattimento! Combattimento! Combinazione! T-Rex Cosmic Combo Raptor Zorda! T-Rex Cosmic Megazord! Pronti all'upload? Facciamo un viaggio nel cyberspazio! Speriamo non di sola andata! Portale Cosmico! Attivazione! Pazzesco! È davvero là dentro? In qualche modo, sì! Ehi, Beatscream! Prendiamo le cose interessanti! Mi hai trovato! Lo sapevo! Dovevo aggiornare il Firewall! Può rigenerarsi! Perfetto! Attacco, Hacker! Non accetto i cookie! Ma accetterò un software più potente! Facciamo una diagnostica di sistema! Vada a Megafuria! Ci siamo! Colpo del Portale Cosmico! No, caldo! Errore di sistema! Vittoria Dino Fury! Ora potrò riacquistare i miei poteri e la mia armatura. Vittoria Dino Fury! L'attesa è quasi finita, mio amore. Non è qui! Il suo Sporix è rimasto nel mondo digitale. Ah, quel posto è pieno zeppo di video di gatti. Ma non ho visto Sporix. Il computer! Questo non è normale! Beh, almeno l'abbiamo trovato. Voi, tonight! Devo ringraziarti, Ranger. Senza la giusto chiave e la spada, non avrei di nuovo la mia armatura. E questo Sporix... Andiamo! Mega Zortodino Fury! Formazione Artiglio! Proviamo i propulsori! Oh, no! Sono a secco! Spada Mega Furia! Mega Zortodino Fury! Perdente della Ticker! Vittoria Dino Fury! Dov'è finito quello Sporix? Deve essere da queste parti. Lo Sporix non cade mai lontano dal mostro. Ah, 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 ah! Avete ottenuto il vostro Zord! Ma questo è nostro! Ah, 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 ah! È fuggito di nuovo! Tranquilla, Easy. Abbiamo salvato il tuo Zord. Già! Ora manca solo il mio. Tra qualche giorno, Solon avrà ultimato il dispositivo. Faremo in tempo. Giusto! Tempo, tempo! Oh, no! La gara! Non ho mai tagliato il traguardo! Non ancora, almeno. In effetti... Sì! Hai ragione. Grazie, Avi. Fatti volere! Coraggio! Puoi farcela! Buona fortuna! Sta tranquilla, Mona. Vedrai che arriverà. Eccola! Che ti dicevo? Non lasso mai una gara a metà. Bravo! Ben fatto! Meglio tardi che mai. Brava, Easy. Bella gara. Ehi, sei grande. Datemi un attimo. Lily, hai un secondo? Sì. Ti ho trattata molto male. Devo chiederti scusa. Volevi soltanto aiutare un'amica, come hai sempre aiutato me. Mi perdoni? Certo, è ovvio. Mi hanno detto che cosa hai fatto. Potevi lasciar perdere, ma hai scelto di aiutare Pearl. Sei stata pazzesca. Come hai detto tu, vincere non è tutto. Anche se desideravo tanto quella medaglia. Perchè non prendi questa al suo posto? Per lo spirito sportivo. Wow. Grazie, coach. Attaccia il mio colpo di cannone! Colpo luce! Colpo ombra! Non ti arrenderò mai! Fa come ti pare! La vittoria mi sta facendo venire fame. Assaggia questo! Un aiutino? Forza, ragazzi. Combiniamo i nostri attacchi fiori. Forza, Dino Fiori! Ci siamo! Sei pronto? La mia spada! Non ci credo! Un'altra volta? Non vale! Proprio dove vi volevo. Fate sogni d'oro! Mi accontento di quattro su sei. Oh no! Non di nuovo! Dovete reagire! Non addormentatevi! Sto arrivando! No! Spada Megafuria! Tu non tornerai più tra noi! Colpo del portale cosmico! Dottor Akana! Sta bene? Eccomi qui! L'ho presa! Ehi! Ci serve aiuto! Non ne dubito! Puoi lasciarci qui? E lo considerano un'eroe! Ci è mancato poco. Ecco, è ora di svegliarsi. Stia tranquilla. È in un Megazord. Wow! Mi hai salvata! La mia pazienza è stata premiata. Ma cosa? Che cos'è? Mi sbagliavo, Ranger. Non siete inutili come credevo. Cosa farebbe, Zed? Cosa farebbe, Ranger. Final Fury. Amelia! È fantastico essere tuo amico! Sei la migliore! E tu sei un vero campione, Zeto! Forza! Andiamo a divertirci! No, non ne ho voglia. Non ho voglia di fare niente. Che simpatico! Bene! Super felice, super pigro, ma soprattutto super inutili a combattere. Ci penso io. Stavi cercando questo? Testa a punta? Sì, finalmente! Chiavedino fiammeggiante! Pronta! Armatura infuocata! Attenta, potresti scottarti! Non hai caldo? Alziamo la temperatura! Colpo fiammeggiante! Credi che basti così poco per sconfiggere questa piramide? Invece sei solo riuscita a farmi diventare enorme! Oh no! Che noia! Diventano sempre enormi! Nascondimi da quella spaventosa mummia! Così non va! Non sono in grado di combattere! Zaito, devi schierare il Megazord! Fallo tu! Io non ne ho voglia! Vediamo se funziona! Solon! Schiera il T-Rex Champion Zord! T-Rex Champion! Che succede? E tu chi sei? Solon! Perché è spuntato un nuovo Zord? Il Dimetro Blazing Zord si è svegliato insieme alla sua chiave e l'ora del Megazord! Bene! Combinazione! Connessa! All'attacco! T-Rex Blazing Megazord! Grazie di essere qui! Proviamo a chiudere questa storia! Forza, Abby! Pronto a farla arrosto? Sì! Non si scherza col fuoco! Non è quello che mi aspettavo! Raffica di fuoco! Tutte queste mosse fiammeggianti sono così noiose! Va bene! Rendiamolo interessanti! L'ho sempre voluto fare! Vada Mega Furia! T-Rex Blazing Megazord! Mega Sentente Infuocato! Vittoria di nofiori! Gran bel lavoro! Proviamo a chiamare la linea di emergenza. Questa è la linea di emergenza di red ranger! Parlo con il red ranger in carne e ossa! Alcuno ci sta sabotando! Ho visto uno Sporix! Si trova a Mercury Plaza! È vicino alla scalinata! Ci pensiamo noi! Eccoci qui! Dov'è il mio Sporix? Ci siamo solo noi! Oh no! Ci hanno scoperti! Mukus, il tuo amico è un po' sudaticcio. Sta bene? Vuoi un abbraccio per caso? Solon, ti confermo che siamo stati sabotati. Cerca di capire come hanno fatto. Volete combattere? Mukus non si tira mai indietro! Dopo di te! Lo sospettiamo! E' d'accordo! Che dice che una vongola non ha gli artigli? Schivata, blocco, atterramento! Vi mostro un trucco di magia! Adesso mi vedete? Abbracadabra! E adesso non più! Adesso non più! Molto originale! A me non è dispiaciuto. Brutte notizie! Slider è scappato! Ho rilevato un segnale dal traliccio di Saddle Hill. Credo che sia diretto lì. E poi ho detto, e adesso non più! Ecco come hanno fatto. Vi interessa cambiare tariffa? Basta, scherpite le pollici! Dovrete passare su di me! Sarebbe davvero disgustoso, quindi... No! Pugnale Dino! Stacchiamo la linea! Deviazione volante! Sono un vero mago in quello che faccio! Se continuate così, non avete alcuna speranza! Attenti, Ranger! Si sta alzando la nebbia! Ragazzi, non si vede più niente! Zayt! Olly! Non ti avevo visto! Se non stiamo attenti, buschiamo di... Preso! Ciao, Amelia! Ops, tu non sei, Foxhell! È ora di svanire nel nulla! Si sta diradando! Foxhell è sparito! Andiamo, dobbiamo aiutare gli altri! Lotto e calcio! Se volete imparare a battervi, posso insegnarvelo io! Bel tempo! Che male! Tempismo perfetto! Caliamo il sipario! Attacchiamo insieme! D'accordo! Pugnale Dino! Non può deviarli tutti! Deviazione! Il prossimo! Deviazione volante! Il nostro sabotatore! Mi fate uscire dai Gungary Ranger! Sipario! Sono forti! Di che si tratta esattamente? Fanno parte del mio nuovo piano! Mi alzo subito, mamma! Lasciano sveglio! Prigul! Adesso ho bisogno di te e dei tuoi poteri magici! Interessante! Io cosa ci guadagno? La libertà! O vuoi che ti rinchiuda per sempre? Oh! D'accordo! Come credevo! Per prima cosa devi ricreare il mio generale! Portami Boom Tower! Ammirate! Sono tornato per fare Boom! Sì! E avrai la tua possibilità di vendicarti dei Ranger! Proprio quello che volevo! Ho migliorato le tue palle di cannone con una sorpresa invisibile! Che darà quel tocco esplosivo che ti piace tanto! Devono essere una bomba! Ma prima datemi uno Sporix! Così posso raggiungere la massima potenza! Non ho Sporix da darti! Slider! Tu hai uno Sporix che non usi perché non lo presti a Bumi! Sì! Prestano a Bumi! Perfetto! Aspettate un attimo! Non vogliamo ragionarci su! Tranquillo! Non farà male a me! Sei un essere terribile! Boom Tower è tornato! Guardate! Sono di nuovo potentissimo! Ricordati che è solo un prestito! Voglio preparare una bella festa per i Ranger! Spero che gli piacciono le sorprese! Zaito! Zaito! Ecco! Fermi! Perché mi attaccate? È assurdo! È troppo potente! Di cosa parli? Dimmelo! Sono tuo amico! Sto solo cercando gli Zord! È troppo potente! Proviamo qualcosa di diverso! Con gli Zord! Arrivo! Zaito! È strano! Vero? Molto strano! L'Ultra Zord esploderà! Sono serio! Zaito! Di cosa stanno parlando? Continuano a ripetere sempre le stesse frasi! I mostri Sparix sono troppo forti! I mostri Sparix sono troppo forti! Porto! L'hai già detto! Ma noi non siamo Sparix! L'Ultra Zord esploderà! Sì, ti ho sentita! L'ho capito! L'Ultra Zord esploderà! Proviamo qualcosa di diverso! I mostri Sparix sono troppo forti! I mostri Sparix sono troppo forti! No! È come il mio sogno! Il nostro sogno! Non sono i nostri compagni! Non sono Ranger! Sono... Incubi! Non te l'ho mai detto, ma devi sapere che non esco con i ragazzi! E che problema c'è? Mi hai frainteso! Vedi, ho organizzato questo pranzo pensando a un appuntamento! Per Isi e Edrien? Si piacciono molto! E speravo che potessimo lasciarli sui! Non ho ancora deciso! Mi faresti questo favore! Quindi a Isi piace Edrien! D'accordo, me ne vado! Devo dirle qualcosa? No, tranquilla! Inventerò una scusa per entrambi! È un problema? Ma... No, non l'ho! Grazie, Fern! Sei la migliore! È vero? Modesta! Le gambe mi fanno ancora male! Sul serio! Ti devo due frullate! Già, hai ragione! Fern, vi saluta! Si è ricordata che aveva un impegno... Dal dentista! Non voleva briciole tra i denti! Se n'è andata! Inoltre, mi è venuto in mente che ho un impegno anch'io! Ciao! Aspetta! Dove vai? Siamo appena arrivati! Si può sapere di che cosa si tratta? Oh, ehm... Dentista! Voglio dire parrucchiere! Anzi, barbiere! A dopo! Divertitevi! Ok! A dopo! Spero! Sembra un po' strano! L'ho notato anch'io! Ma è la nostra occasione! Sai, sono felice di poter passare del tempo con te... Da soli! Un uccellino mi ha detto una cosa importante! Eh? Di che parli? Di quello che provi per me! Lo so! Che ti piaccio! Ed è davvero magnifico! Perché... Anch'io sono innamorato di te! Oh! Ah! Io... Io non ho... Tra noi non c'è bisogno di parole! So già che cosa provi! Al punto... Che ho scritto una poesia! Cosa? No! No! Eh... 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 Edrian, mi dispiace, ma ti sbagli! Credevo che tu... Il mio cuore non ne può più! Perché spera che mi ami anche tu! Edrian, andiamo da un'altra parte? Ti prego! Certo! D'accordo! Eh... Eh... Tu sei la mia vita! Dai ascolto al tuo cuore e lasciati guidare dal potere dell'amore! È finita! Ti è piaciuta, vero? Eh... Ti comporti in modo strano, non sembri neanche tu! Forse è perché non lo sono affatto! Sorpresa! Tu vieni con me! No! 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 Ci hai provato? È falli... Vedo degli esseri... vengono dal passato! I Morphin Master! Hanno creato una serie di artefatti mistici... per dare i poteri ai Ranger! Hanno creato il Prisma! Ma è pazzesco! Che altro c'è? Vediamo! I Master inviarono il Prisma nell'universo per combattere il male. Milioni di anni dopo, giunse sulla Terra e fu trovato dai Power Ranger Ninja Steel. Conclusa la sua missione, se ne andò. I Morphin Master vegliano su ogni squadra di Ranger. No! Inclusa... Inclusa... la nostra! Non ne avevo idea! Ora il Prisma ha una nuova missione. qui, sulla Terra. Cosa sto cercando? non lo so... non lo so... ma non l'ha trovata. Salve, Ranger! Grazie per averci condotti al Prisma! Perfetto! Boom Tower è il suo animaletto. Il Prisma finirà nelle nostre zampe! Sta volando! Non ci volevo! Distruggiamoli! Boom! Connessione al Morphin Gate! Potere Dino Fury! M'aiutino! Bella scogliera. Sarebbe un peccato se mi crollasse addosso. Oh no! Si sta sgretolando! Qui, bello? Go! Mick! Lo vuoi un biscottino? Come li adoro! Oh no! Avanti! Mandalo giù da bravo! La mia bellissima voce! Che cosa hai fatto? Quello era una baia no! Fa andare a cuccia anche il cane più cattivo! Finiscerà della mia carriera musicale! Ben fatto, Mick! È rimasto a bocca asciutta! Welcome to the Render! Final Fury! L'ipnosi richiede più tempo del previsto! Hai ragione! Distruggiamo i guardiani! Dobbiamo seguire il piano! Invisi chiave Dino, pronta! Distruggeli! Sei così malvagio che... Non tiri l'acqua in bagno! Non dai mai la mancia! Vuoi distruggere i Render! Ehi! Chi va là? Sono io, Slider! Rivoglio il mio Zord! Ma davvero? Temo che il caro Zord sia il mio potere ormai! Impossibile, Slider! Il mio Zord mi è fedele! Lo è sempre stato! Mettiamolo alla prova! Che ne dici? Avanti! Attacca il Gold Ranger! Forza! Cosa aspetti? Ehi! Zord! Sei diventato sordo? Lascerò una pessima recensione al corso di ipnosi! Oh, wow! Sei stato fantastico! La mia pazienza ha un limite! Fatti sotto! Guardiani! Aiutatemi! Ci vediamo, ragazzi! Che cosa? I miei guardiani! Abbiamo dei trucchi anche noi! Così non vale! E' indietro! Fentante! Parata! A fondo! Parata! Sgambetto! Finale! Mi piacerebbe! Accidenti! Doppi accidenti! Mi hanno ingannato! Abbiamo usato una delle tue tecniche! Solon! Schiera il Dimetro Blazing Zord! Triplo accidenti! Dimetro! Ciao, amico! Devo liberarlo! Forse no! Decidi tu! Aero chiavedino! Pronti! Levitazione! Quadruplo accidenti! Hai detto bene! Carpa di mille balene, Mukus! Quanto tempo ci metti? Voglio distruggere quello Zord! Sono strumenti indispensabili per andare in spiaggia! Che altro serve? Gelato! Miam miam! Che delizia! Wreckmate ha il volo! Io non voglio il gelato! Però... Se insisti, che gusti ci sono? Prendi cioccolato! Stracciatella! Limone! Mango! Sembra delizioso! No! Il mio gelato! Scusa, ma... Non vorrei che ti venissero le carie! Preparatevi a essere abbordati! Vanilla! E' stato! Attento! Così ti rovini l'appetito! Ora basta! Fragola! Cosa ci fai qui? Voglio aiutarvi! Un capitano sa quando farsi indietro! Davvero? D'accordo, allora! Smettetela di lagnarvi e affrontate la collera del mio nuovo fortissimo guardiano acquatico! Mostriamo al pirata che comanda! Trasformazione! Chiave Dino Fury! Attivazione! Connessione al Morphin Grid! Furia T-Rex! Red Ranger! Furia Ankylo! Pink Ranger! Furia Trizera! Blue Ranger! Furia Tigre! Green Ranger! Furia Stego! Black Ranger! Furia Mota! Gold Ranger! Potere Dino Fury! Allora in bancio! Chiave Fiammeggiante! Pronta! Eletrochiave Dino! Pronta! Armatura! Vado all'attacco! Vieni con me! Certo! Fintette Mosa! Furia Elattrica! Brutti molluschi di paludere! Cosa vuol dire? Credo sia arrabbiato. Sei ancora un grande guerriero. Ci provo. Tu sei in gran forma. Visisica! Vincic Qiu mua del ع